ma perché incubi e fantasmi mi perseguitano terra venerabile madre dei sogni delle nere ali voglio schiacciarla la mia visione notturna era orribile nel sogno vedevo mio figlio Polidoro che è in traccia al sicuro è la mia prediletta Polissena dei dell'oltretomba salvate mio figlio unica ancora della mia casa egli è là nella traccia nevosa protetto da un ospite paterno ma qualcosa sta per accadere chi geme conoscerà altri lamenti e trema il cuore rabbrividisce senza tregua come non mai voglio vedere Eleno anima profetica e anche Cassandra devono spiegarmi i sogni ho visto una cerva e sanguinose zanne di lupo la artigliavano strappandola crudelmente dal mio grembo e anche di questo ho paura l'ombra di Achille che si è stagliata in alto sulla tomba esigeva per sé il sacrificio di una delle sventurate troiane polissena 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 da mia figlia da mia figlia stornate il pericolo vi supplico Celesti ecco va ecco va ecco va ecco va ecco va ti nascosto sono corsa da te lasciando le tende dei padroni ecco va ecco va ecco va ecco va non sono qui per alleviare i tuoi mali sono messaggera di dolore e di angascia per te ecco va corre voce che gli akei riuniti al completo in assemblea hanno deciso di immolare tua figlia ad Achille ecco va tu lo sai che è apparso sulla tomba nell'oro delle sue armi e mentre le navi erano pronte le vele tendevano le scotte lui le fermò gridando dove credete di andare Danai lasciando la mia tomba senza offerte ecco va si scatenò si scatenò la tempesta di un dissidio l'armata si spaccò in due partiti chi voleva scannare una vittima sulla tomba e chi si risciutava con pari forza ragione si opponeva a ragione finché il sottile eloquente persuasivo odisseo maestro nell'usingare il popolo convince l'esercito che non si poteva rinnegare il migliore dei greci per la vita di una schiava nessun caduto disse doveva dolersi con Persephone perché i greci erano partiti da Troia in memori dei greci morti per la patria ma corri subito buttati ai piedi di Agamennon supplicalo scongiura gli dèi del cielo e dell'oltretomba ecco va o le tue preghiere impediranno che tu perda la figlia sventurata o dovrai vederla la vergine abbattersi sulla tomba ricoperta dal sangue ecco va il mio dolore non trova più grido non trova più lacrime vecchiaia oltraggiosa schiavitù ripugnante chi mi difende i figli la patria è morto il vecchio re e sono morti i miei figli la strada io non conosco la strada del mio viaggio ma perché non viene un dio ad aiutarmi che mi difende che mi difende che mi difende mi difende